Tokyo, Tokyo, ora puliamo queste orecchie, tutte piene di grasso amore, tutte sporchine, non te le ho guardate nessuno le orecchiette amore, c'è tutto il collettino sporco amore, ora lo puliamo così un pochino di micossi, guarda quanto grasso, quanto grasso che ha questa gattina, questa gattina bella, questa piccolina, questa faccetta bellina, questa piccolina che ha pure il pelletto lungo appena cresce, diventerà meravigliosa, voi nemmeno ve l'immaginate com'è bella Tokyo, chissà com'è mai Tokyo, che gli manca una zampetta a Tokyo e noi facciamo un piccolissimo riferimento a qualcuno che è in un telefilm famoso, ora è in una serie tv, col braccetto rotto, alla fine che fa amore, che fa, ora ci puliamo amore, eh, ci puliamo tau già.